Siamo in delle battute finali sulla redazione e la definizione di quella che è la bozza di intesa, l'intesa stessa. Dopo la serie di incontri serrati dell'ultima settimana, il governo è vicinissimo a chiudere l'intesa tra i diversi ministeri sull'autonomia di Veneto, Lombardia ed Emilia-Romagna. Ad annunciarlo il ministro agli affari regionali Erika Stefani. Vi è stato un grande dialogo anche con tutti i ministri sia del Movimento 5 Stelle che di ministri della Lega, e sono state superate, a mio avviso, alcune perplessità che erano state avanzate da alcuni ministri ancora nel corso dell'autunno. Io spero e auspico che queste siano quelle ultime 2 settimane veramente determinanti. Il termine di questa fase del percorso verso l'autonomia resta quello fissato alla fine dello scorso anno, 21 febbraio. La scadenza è stata data dal Presidente Conte, è stato un sollecito nei confronti di tutto il Governo e tutti i ministri di rispondere a quella che è una domanda di autonomia molto forte. Il confronto non ha annacquato i contenuti di un'intesa che porterà a un provvedimento vero e non di facciata, garantisce il Ministro. Gli aspetti tecnici sono per la gran parte già definiti. Le 23 materie ci sono tutte, questo è indubbio. E la declinazione interna è abbastanza articolata perché sono materie, vedesi per esempio l'ambiente, che dal 2001, tempo in cui è stata approvata, è stata modificata la norma della Costituzione 116 terzo comma, è cambiato veramente il mondo per quanto riguarda anche la materia ambientale, assolutamente molto complessa, ma proprio tecnicamente complessa. Meno vicino a una definizione il tema cruciale delle risorse. Il criterio della spesa storica, puntualizza Stefani, è necessario in questa fase per non penalizzare le regioni del sud, ma in futuro dovrà essere superato in favore di un sistema più equo. Il costo storico è la base iniziale cioè il primo step. Il raggiungimento di quello che è l'obiettivo è quello dei fabbisogni standard, che nella previsione, nella domanda che io ho fatto, che ho sottoposto al MEF, è quella che entro un anno devono essere strutturati i costi standard e i fabbisogni standard. Questo è un procedimento che coinvolge tutta l'Italia, cioè tutte le regioni dovranno conformarsi ai principi che sono sottesi proprio al fabbisogno standard.